Sì Sì, sono una parte. Sì, sì. Ah, non sono parte mai. Ma... Non ho detto su parte così. Ha detto dentro? Sì, è vero. Se la prendi al volo, la prendi. Sì? Se la prendi al volo... Se la prendi al volo... Bravo! Sì, sì. Sì, è vero, più vero, più vero. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Dientro. Sì. Sì, è vero, più vero, più vero.